Non resisti al richiamo di stade, e il richiamo di stecco ducale Non resisti alla morbida panna, al cacao, e più ti piace San Montano, gusto tutto speciale, è il gelato come piace a te San Montano, stecco ducale, se ti chiama tu non gli resisti San Montano è il gelato che ti chiama San Montano, grazie a tutti